Accoltellata al volto, alle braccia, al torace dall'ex marito che l'ha raggiunta sul posto di lavoro, solo l'intervento di un'altra donna, una cliente che si è messa in mezzo, l'ha salvata dalla furia dell'uomo poi arrestato per tentato omicidio. Un'altra donna dunque vittima di violenza in Veneto, un tentato femminicidio sventato per pochissimo, quello accaduto alla sala slot Admiral di Viale Montegrappa a Marostica. Lì un 45enne di Rosà, pregiudicato, si è presentato poco prima delle 23 e dopo aver estratto il coltello da cucina che aveva portato con sé, si è scagliato contro l'ex moglie, italiana anche lei, 43 anni, iniziando a colpirla. Fendenti all'altezza del busto, calci, pugni, coltellate a volto e braccia, tanto da spezzare la lama, la cui punta resta conficcata nel gomito della vittima. Lei grida, cerca aiuto, viene inseguita, raggiunta, l'uomo ricomincia a colpirla. È una donna, una cliente, a intervenire, la fa nascondere tra le slot machine, si mette in mezzo, chiama i carabinieri. I militari di Bassano individuano immediatamente al loro arrivo il 45enne sporco di sangue e lo arrestano. L'ex moglie, trasportata in gravi condizioni all'ospedale, è in prognosi riservata, ma non in pericolo di vita. Il coltello, una lama di 14 centimetri, è stato recuperato in un successivo sopralluogo. Acquisite anche le immagini delle telecamere interne che hanno ripreso la brutale aggressione. Tentato omicidio aggravato, l'accusa a carico dell'uomo, non nuovo a episodi di violenza di genere. Si trova ora rinchiuso in carcere a Vicenza mentre si susseguono le reazioni di indignazione per l'ennesimo gravissimo fatto di sangue con vittima una donna.